Benvenuti al Pala BFC per questa 11ª di ritorno del campionato di Serie B femminile di pallacanestro. Questa sera ospiti del basket femminile conegliano, il Basket Thermal Padova. Andiamo a presentare le squadre. Per il Thermal Basket Padova, con il numero 4 la capitana Elisa Pilli, numero 7 Claudia Fiore, 9 Aurora Salmaso, 11 Chiara Gasparella, 14 Giorgia Assentato, 15 Martina Meneghin, 16 Giulia Biondi, 18 Sofia Gambarin, 19 Carlotta Capochin, 20 Maria Rossi, 40 Giulia Tortato. Capoallenatore Francesca Dotto, assistente accompagnatore Fabrizio Romano. E per il basket femminile conegliano, con il numero 3 Silvia Ostan, con il numero 7 la capitana Claudia Amaviglia, 8 Elena Lazzari, 9 Rossana Boccalato, 10 Sara Malbascia, 12 Serena Marton, 16 Giorgia Zanardo, 18 Marta Maschietto, 23 Livia Torazza, 24 Marta Sponchiado, 26 Emma Daidone, 40 Veronica Antonello, capo allenatore Angelo Minincleri, primo assistente Marco Finco, secondo assistente Ugo Bazzo, accompagnatore Stefano Arvedi. Arbitreranno la partita i signori Giovanni Bastianel di San Vendemiano e Michele Tondato di Susegana. Salutiamo anche gli amici di Pulsar Basket che sono venuti a trovarci questa sera e buona partita a tutti!
Buonasera, benvenuti qui al Pala BFC per questa 11ª giornata di ritorno del campionato di Serie B femminile e dove c'è un big match. Fabri qui a Conegliano, arriva niente poco di meno che Terma, il Padova, vincitrice dello scorso campionato, squadra sicuramente pericolosissima e che metterà a dura prova le giocatrici del basket femminile Conegliano. Fabri, che partita ci aspetta oggi? Beh, hai detto bene, andiamo a affrontare oggi una squadra davvero forte, una squadra che l'anno scorso appunto ha vinto il campionato, poi ha rinunciato a salire di categoria, però ha mantenuto praticamente intatta la struttura dell'anno scorso, a parte una giocatrice in effetti fondamentale che è stata soffiata da un'altra formazione, quella Veronica Antonello, che è venuta a giocare a Conegliano. Però per il resto squadra sicuramente con giocatrici di assoluta qualità, a partire da Elisa Pilli, ma Chiara Gasparella, Giorgia Sentato, Giulia Biondi, tanta qualità all'interno della squadra. Dobbiamo dire questa sera, a parte Coccato che è in Erasmus in Francia, quindi non gioca con Padova da alcuni mesi ed era presente all'andata, tanto che ha segnato anche parecchi punti, segnato 13 punti nella partita d'andata contro Conegliano, e assente anche Alessia Zennaro, la loro lunga, giocatrice molto importante, grande fisicità ma anche grande esperienza a livello anche di Serie A, quindi due assenze importanti per Padova, ma che comunque perde un po' della propria potenzialità, ma resta una squadra assolutamente temibile. Per Conegliano ovviamente partita decisiva per restare ancorate al secondo posto in classifica e quindi continuare ancora a sognare questi playoff che, come ricordavamo, si giocheranno tra Latisana e Codroipo dall'8 giugno, e quindi insomma una grande posta in palio anche questa sera qui a Conegliano. Sì, assolutamente. Adesso vediamo le squadre che hanno iniziato leggermente contratte, nessuna è riuscita a segnare nei primi due possessi. Adesso è Veronica Antonello che prova a entrare, è fermata e deve scaricare su Amabiglia, buon pick and roll con Maschietto. Bellissimo gioco a due tra Amabiglia e Maschietto va ad appoggiare da sotto canestro con la mano sinistra, in grande forma Marta nell'ultimo periodo, dopo essersi ripresa dall'infortunio di inizio stagione, ha veramente migliorato tantissimo la sua forma fisica, e intanto con un tiro rovesciato Martina Meneghin va a segnare da sotto. E anche qui molto fredda Martina, perché non era semplicissimo il tiro, liberata benissimo. Adesso è Martoni invece che riesce a trovare una buona entrata, però purtroppo in entrambe le situazioni viene in qualche modo contenuta dalla difesa avversaria, che non le permette di realizzare. Almeno abbiamo un possesso. Sì, Serena Martone era andata a fare a sportellate sotto canestro, ha preso anche il proprio rimbalzo offensivo. L'arbitro ha detto che i contatti erano tutti legali, rimessa per Conegliano, che però rischia di perdere la palla. No, ancora rimessa per Conegliano, viene azzerato l'orologio dei 24. Adesso vediamo l'arbitro Michele Tondato di Susegana che va a parlare con il tavolo, l'altro arbitro Giovanni Bastianelli di San Vendemiano. Intanto che sistemano le pratiche cronometriche, possiamo anche salutare con grande calore Gianni Boccalato, che oggi è presente in tribuna, quindi in live streaming. Ma ha detto che si riguarderà comunque la partita su YouTube. Non ho dubbi. Nei prossimi giorni. Ancora contatti sotto canestro non fischiati, si lamenta Marta Maschietto. L'arbitro Bastianelli dice giochiamo e andiamo avanti. Sappiamo che è una coppia arbitrale che lascia giocare molto le squadre, non è molto fiscale sui contatti, quindi una cosa alla quale adattarsi al più presto. Tanto con un tiro dal mezzo angolo Aurora Salmaso per il 4-2 Thermal. Difesa fortissima sul pick and roll, ma bellissimo il passaggio di Veronica Antonello, e va a punire dei 3 punti Rossana Ross Boccalato.
per la gioia di Zanni che è qui in tribuna. Beh, benissimo comunque il passaggio di Antonello Fabri era una giocata alla Jokic. No, anche perché come dicevo Padova è uscita molto forte ad aiutare sul pick and roll con un movimento di show e non era assolutamente facile fare quel passaggio lì sull'altro lato del campo. Adesso incomprensione lato Thermal, frutto anche di un ottimo lavoro BFC in difesa che ha saputo chiudere ogni linea di passaggio e Thermal ha dovuto cercare la via alta per uscire dal pressing coneglianese, cosa che non è riuscita. Adesso c'è Antonello in posizione di playmaker che comanda il gioco coneglianese, come spesso l'abbiamo vista in questa stagione. Anche lei non riesce a trovare un appoggio felice, adesso è contropiede Thermal. Sì, entrambe le difese sono molto molto attente in questa fase, le squadre si conoscono davvero bene, si sono studiate, si sono preparate durante la settimana, gli allenatori hanno fatto sicuramente un gran lavoro anche perché c'è stata la pausa di Pasqua, quindi hanno avuto 2 settimane per preparare la partita. Un po' di confusione adesso in campo, palla recuperata per Conegliano perché Giulia Biondi a Giorgia Assentato a toccare per ultima, quindi invece c'è Boccalato che è sofferente, speriamo sia solo un pestone quello che ha preso e nulla di più, perché appunto la giocatrice padovana non è riuscita a contenere il movimento, è finita addosso alla nostra Ross. Adesso ancora Ross attacca fortissimo per trovare lo spazio per un canestro importantissimo Fabri. E ci ha già fatto vedere un po' tutto il suo bagaglio offensivo, prima una bomba da 3 punti piazzata con i piedi a terra, adesso un tiro addirittura in allontanamento dopo aver giocato spalle a canestro. Ross è davvero un enigma per le difese avversarie perché può giocare indifferentemente fronte e spalle a canestro, ha braccia molto lunghe, ha grande tecnica. Peccato qui perché Serena Martone era riuscita a giocare veloce per Amabilia che si era già catapultata in contropiede nella metà campo padovana, però purtroppo Amabilia non riesce a controllare la palla che termina fuori e quindi rimessa a Padova, quindi Thermal 4, BFC 7. Adesso è la squadra di Abano che con la palla in mano prova a impostare un'azione d'attacco, ricordiamo appunto squadra assolutamente pericolosissima e infatti sbaglia la conclusione a 3 punti, ma lavorano bene, rimase d'attacco, poi lavora ancora meglio Rossana Boccalato a recuperare la palla, poi se la fa rubare da dietro da Maria Rossi. Purtroppo è stata frenata involontariamente dal movimento di Maschietto che le ha in qualche maniera tagliato la strada e appunto Rossana si è trovata nella situazione che ha dovuto spostare la palla dietro rendendola appetibile per gli avversari che hanno recuperato, non sono riuscite a realizzare, però hanno una rimessa in attacco adesso per andare ad impattare BFC. Ci provano ancora da 3 punti, un errore, lavora forte come sempre Serena Marton, attacco testa, dice Veronica Antonello, sotto per Maschietto, ancora Veronica, gioca 2 con Maschietto, poi spara da 3, ha preteso forse davvero un po' troppo con questo tiro qui Veronica, velocissima Padova in contropiede dall'altra parte, velocissima e sfortunata, poi stoppata di Ros Boccalato, ma ancora possesso per Padova, non precisissime per ora al tiro le padovane. Per fortuna nostra, perché effettivamente non sono riusciti a trovare una serie di tiri aperti interessanti che non sono riusciti a realizzare, quindi dobbiamo stare attenti perché sappiamo bene che queste situazioni poi improvvisamente cambiano e se iniziano a trovare la strada giusta col tiro da 3 punti possono metterci in difficoltà. Dall'altra parte primo fallo di squadra per Thermal Abano con Chiara Gasparella che colpisce Marta Maschietto che esce insieme a Veronica Antonello per lasciare spazio a Gemma Daidone e rientra anche Sponchiade. No, giustamente come dicevi tu, bisogna stare attenti perché questa è una squadra che ha giocatrici come Chiara Gasparella in primis,
che segna da 3 punti con grande continuità, segna quasi 3 canestri da 3 punti a partita, ma anche Elisa Pilli, anche Giorgia Assentato sono assolutamente precise nel tiro da fuori, quindi ci hanno graziato, diciamo così, fino adesso, ma non possiamo assolutamente concedere quei tiri, così come non si può più concedere questo tipo di tiro a Rossana Boccalato. Ma ha messo lo scotch carta con una X per segnare la posizione Fabri, perché ha veramente tirato dalla stessa posizione dello scorso tiro. Dall'altra parte molto bene Padova con il giro palla e tiro dall'angolo, 6 Thermal, 10 BFC. Adesso un po' di problemi a controllare il palleggio da parte di Serena Marcon, e palla persa, è Tortato che va a chiudere il contropiede. Coach Dotto voleva anche il fallo, gli arbitri lasciano giocare ancora una volta. Abbiamo un po' rischiato effettivamente il fallo, perché Ross Boccalato era rientrata forte per impedire una conclusione facile, conclusione che comunque è arrivata. Andiamo ancora a Boccalato, spalle a canestro, può essere una delle chiavi di lettura, anche perché, come dicevamo all'inizio, una delle lunghe padovane, una delle giocatrici d'area, Zennaro, è assente questa sera, e quindi diciamo che Conegliano può anche provare ad avere dei vantaggi dentro l'area dei 3 secondi, e stiamo proprio cercando probabilmente di capitalizzare questo tipo di vantaggio. Ancora deve essere allineato. Allora Fabri, noi approfittiamo di queste pause per ricordare un po' il programma di oggi, che è bello denso. Abbiamo intanto uno sponsor importantissimo che è Sara Clean Management, un'azienda che si occupa di pulizie ma veramente investe tantissimo nel promuovere lo sport. È sponsor di Treviso Basket, Imoco Volley e di BFC Conegliano, e lo diciamo con grande orgoglio, quindi un'azienda che sta crescendo ma che non dimentica da dove proviene e non dimentica di reinvestire parte degli introiti appunto per sostenere lo sport, per il valore sociale dello sport. Dall'altra parte, parlando sempre di valore sociale dello sport, oggi abbiamo veramente la fortuna di ospitare una squadra di basket speciale, una squadra di baskin e basket inclusivo, la Pulsar, un progetto che BFC ha già promosso fin dalle prime giornate del nostro campionato, una squadra che si sta costituendo allenamento dopo allenamento. Fabri, sei andato anche tu a vedere qualche allenamento, no? Sì, partecipo quando posso, anche qualche volta quando riescono i miei figli, perché è un'esperienza davvero interessante quella che stanno costruendo, appunto, come dicevi, a Mareno di Piave. Più tardi nell'intervallo ci sarà coach Gianluca Gamma, che è il responsabile tecnico di questo progetto, che ci spiegherà meglio a che punto siamo arrivati e quali sono appunto i programmi anche per questo fine stagione e soprattutto per il prossimo anno. Tanto si chiude bene la difesa BFC, che riesce a recuperare palla. Ti dico, stanno lavorando molto bene entrambe le difese, secondo me, con situazioni provate in allenamento, ma poi arriva Gemma Daidone che entrando dalla panchina ha già segnato 4 punti e ci sta dicendo che l'infortunio che anche lei ha subito se lo sta lasciando alle spalle e sta tornando quella che ci ricordavamo. Sì, assolutamente, benissimo Gemma. Adesso noi approfittiamo del time out per dare un po' di spazio ai nostri sponsor.
e riprendiamo la linea. Primo periodo, 2 minuti e 35 alla fine di questo primo periodo con BFC che si trova a 16 punti, 8 Thermal, ma è un punteggio diciamo figlio un po' di un'imprecisione da 3 di Thermal che non credo potrà durare per molto Fabri, perché entrambe le squadre hanno giocato molto bene, si vede che hanno preparato questa partita con molta attenzione. Sì, guarda, assolutamente. Conegliano sta giocando bene in attacco, secondo me, con delle letture tattiche molto precise, molto lucide, cercando di mettere la palla spalle a canestro, dentro l'area, a Boccalato, prima quando era in campo a Maschietto, adesso a Gemma Daidone, e poi stiamo muovendo bene la palla trovando dei tiri aperti. Dall'altra parte vedete come Padova gira altrettanto bene la palla. Beh, grande passaggio di Chiara Gasparella qui, veramente ci ha mandato tutti al bar. A proposito di questo salutiamo anche le bariste del bar del Pala BFC, ricordiamo a tutti gli amici che ci seguono da casa che è un po' il fiore all'occhiello del nostro palazzetto. Certo, le nostre ragazze under 19 o ex under 19 che fanno un grossissimo lavoro per dare un servizio ai nostri tifosi. E adesso ancora Gemma Daidone con un movimento sul piede perno che ubriaca un po' tutti, tanto che anche la difesa non si è spostata. Beh, ottimo Fabio, prepotenza va a segnare il suo sesto anche punto. Il saper usare il corpo degli avversari proprio come perno per fare il movimento è veramente adesso indice anche, di un grande anche grande taglia esperienza. fuori da parte di Gemma. E andiamo ancora a cercare Ros Boccalato, invece no, un passaggio un po' pigro che però arriva nelle mani di Emma, che però si infortuna ricadendo. Sì, purtroppo sembra proprio dolorante. Brutta notizia. Sì. E devo dire è reduce da un acciacco muscolare in settimana, uno stiramento che però sembrava risolto, è rimasta a riposo martedì. Credo che chiamerà il cambio. Non lo chiama perché ovviamente vuole stare in campo, e capiamo perfettamente questa dinamica, però dai, speriamo bene. Speriamo che non vada però a peggiorare magari una situazione che non è ancora risolta. Vediamo, probabilmente vuole restare calda, vedere se può continuare a giocare. Intanto passaggio sbagliato completamente per Boccalato, che stava chiamando la palla sull'altro lato, ed è Elisa Pilli ad andare a forzare un tiro da sotto, però poi il rimbalzo in attacco è ancora per Padova che si muove molto bene con un dai e vai che mette ancora in crisi la difesa coneglianese. Dal meno 8 Thermal ha ricucito fino al meno 4, frutto di tante azioni che puntano direttamente al canestro. Sono rapidissime ad andare in attacco e poi continuano a muovere la palla impedendo alla difesa di schierarsi, quindi sono pericolosissime. Come pericolosissima è anche Sponchiata di solito dai 3 punti, questa volta non fortunatissima. Il quarto si conclude qui sul 18-14 per BFC, direi partita molto interessante, molto bella da vedere. Le squadre si stanno un po' studiando ancora, però sono sicuro che vedremo una bella partita. Benissimo, e noi approfittiamo per dare la linea ai nostri sponsor.
Fabbriche, riprendiamo la linea. Allora, riprendiamo la linea qui per il secondo periodo. Tra l'altro ringraziamo anche l'amministrazione comunale che è venuta a trovarci qui oggi nella persona di Paolo Manzalini, che ha deciso di seguire un po' dagli spalti, ha deciso anche di darci qualche dritta a Fabri perché ci ha visto un po' impreparati sul basket. Sì, secondo me è venuto a darci qualche consiglio. Intanto come va Paolo? Dai, tu sei un nostro grande tifoso, ci segui in presenza, molto spesso anche Siamo da le distanza. blu, siamo le blu. Siamo le blu e dobbiamo mettere la palla dentro il canestro. Sì, cosa devo fare? No, allora ho scoperto che siamo seconde in classifica e che ci sarà le finali in zona latisana e noi puntiamo ad andare lì. E noi vogliamo andare lì, Esatto. esattamente. E noi dell'amministrazione cerchiamo di essere vicini a tutte le società sportive, io in particolare al BFC Basket Femminile perché conosco i ragazzi della dirigenza e ho visto giocare un paio di volte le ragazze e trasmettono entusiasmo e speriamo che facciano bene e basta. Allora, grazie mille. Grazie a Paolo Kiwi Manzalini, che è davvero un nostro grande tifoso e ci fa sempre piacere quando viene a vederci. E intanto ci fa sempre piacere anche quando Gemma Daidone affronta la partita in questo modo, perché è veramente incontenibile sotto canestro. Sembrava avesse un piccolo problema fisico qualche minuto fa, invece sembra che sia tutto a posto. È andata a segnare ancora, adesso è Ross Boccalato a recuperare il rimbalzo difensivo e ad attaccare in campo aperto e a sparare dai 3 punti. E se la sentiva Ross, se la sentiva, ha voluto provarci. Sotto le planche c'era comunque Magic Giorgia Zanardo, quindi una rimbalzista, però la palla purtroppo è uscita. L'hai nominata ed è volata a terra un'avversaria. Diciamo che ecco, c'ha l'aura energetica degna di Goku e Vegeta quando si fondono insieme. Ancora sportellate adesso tra Gemma Daidone, che non si tira indietro, viene raddoppiata, un po' di contatti non fischiati, poi palla recuperata per Padova, forse non per Conegliano, forse anche per Silvia Padova. Ostan che si butta in mezzo alla tonnara e Padova che esce dalla mischia con Meneghini. Fabio, abbiamo parlato di mischia perché noi insomma ovviamente commentiamo il basket, però anche insieme agli amici del rugby siamo protagonisti anche della campagna Forza Non è Violenza. Vogliamo anche parlare magari dell'esperienza che abbiamo avuto al Tagliercio proprio in questi giorni? Certo, allora per il secondo mamma mia cosa ha fatto Veronica Antonello, peccato poi ha sbagliato proprio l'ultima parte, ma appunto giustamente come dicevi Federico, per il secondo anno consecutivo partecipiamo. L'anno scorso eravamo stati diretti promotori, quest'anno è cambiata un po' l'organizzazione, ma comunque il progetto Forza Non è Violenza continua, anzi si sta espandendo perché come dicevi si è inserita anche la Reyer Venezia maschile e femminile, si è inserita Treviso Basket, si sono inserite le Red Panthers di rugby femminile e ci sono altre società di basket anche di Serie A che si stanno interessando a questo progetto. Noi ovviamente siamo partiti con questo progetto, ne faremo ancora parte. L'altro ieri eravamo al Tagliercio appunto per quest'altra esperienza bellissima della Reyer School Cup, circa 3.500 persone per queste finali tra le scuole organizzate proprio dalla società veneziana, una grande festa di basket, ed eravamo lì ancora appunto per proporre questo progetto ai ragazzi più giovani. E quindi vedete che siamo dentro come il prezzemolo, come si dice, siamo in mezzo a tutto, ma veramente questo è solo perché desideriamo promuovere appunto non solo l'attività sportiva in quanto agonistica, ma proprio a tutto tondo come mondo di valori che gira intorno alle palestre, agli allenamenti, al sapersi prendere le responsabilità, al saper stare in squadra, cose che non sono per niente banali, soprattutto alla luce di quanto leggiamo poi nei giornali tutti i giorni a livello di cronaca. E quindi forse saremo pesanti nel ripeterlo tante volte, ma veramente ci crediamo. No, ci crediamo davvero, lo diciamo, ma credo anche poi facciamo, proviamo a fare delle cose, quindi ne siamo molto orgogliosi ed è giusto che ne parliamo poi e che lo spieghiamo a tutti. Intanto è entrata sul parquet anche Elena
Lazzari. Sì. Un piccolo segreto che lei mi aveva chiesto di non rivelare, e quindi giustamente lo dico l'hai tenuto a noi pochi. l'hai tenuto per il primo Stasera quarto. sta puntando al titolo di MVP e quindi introduco anche questo argomento, Fede, Ok. e ti passo Bene. la palla. No, perché allora mi passi la palla, perché mi passi una palla importante, una palla che apre, diciamo, anche un po' un ricordo della nostra infanzia, Fabri, quando noi ascoltavamo Tele Capodistria e avevamo l'onore di ascoltare le telecronache di Sergio Taucia, Sergione, che poi si è messo anche a scrivere dei libri, e sono anche dei libri sicuramente che danno una prospettiva singolare su tanti aspetti. Uno in particolare è la sua visione del campionato NBA, e il libro di oggi sarà appunto il libro di Sergio Taucia, che riguarda l'NBA vista da lui. e quindi sempre da un'angolazione molto particolare, molto personale, ma sempre molto spigolosa, ma interessante. sicuramente sincera. Intanto assentato, ci ha punito da 3 punti, adesso va a giocarsi la spalla a canestro proprio contro Elena Lazzari, va a guadagnarsi il fallo, ma stiamo parlando comunque di una giocatrice, Giorgia Assentato, appunto, che ha fatto diversi anni in Serie A2 da Salerno, poi è salita a Bolzano, poi a Vicenza, ma giocando tanti minuti e stando spesso in doppia cifra con la media dei punti, quindi giocatrice di un'altra categoria sicuramente anche lei. Bene, adesso tanto salutiamo anche Fabri degli amici che sono venuti a trovarci, perché ve lo ricordiamo ancora, abbiamo l'onore qui oggi di avere Pulsar, una squadra di basket inclusivo e di baskin di Mareno di Piave. È un progetto che il BFC ha voluto subito sposare fin dall'inizio, infatti tanti amici di BFC aiutano anche proprio al lato pratico in palestra gli amici di Pulsar Basket. Loro organizzano ogni sabato degli allenamenti e stanno costruendo questa squadra dal nulla. Adesso si è riempita tutto uno spicchio di tribuna con le famiglie degli atleti, appunto, che fanno parte di questa squadra, sono tutti con la maglietta arancione. Per noi oggi è veramente un grande onore averli qui. Ci sono anche tanti amici di BFC, come in particolare Chiara Giacomini e Francesco Perenzin, e gli amici di Sport Hub. Benissimo, siamo molto contenti di averli qui e ringraziamo anche loro, perché tra la pausa lunga, tra il secondo e il terzo tempo, poi ci racconteranno ancora meglio, anche proprio dal punto di vista tecnico, come sta procedendo la costruzione di questa squadra. Intanto Double T oggi l'ho visto un attimo nervoso, Fabbrico. È un po' nervoso perché poco. A quanto pare suo fratello, che si sta mettendo e togliendo le cuffiette, gli earphones, sta interferendo con la nostra diretta, con i microfoni del palazzetto. Adesso ci dicono che non si sente. Si sente? Ma probabilmente è un... Va bene. Vabbè, Intanto noi fidiamo, è quasi 5 minuti che non stiamo commentando basket e Thermal è arrivata sotto di 1, Fabio? Esatto. Ci siamo distratti un attimo e giustamente le ragazze di Coach Dotto, sulla quale sarebbe da aprire un'altra parentesi, perché anche lei ex giocatrice di un certo livello, 4 scudetti, 3 Coppa Italia, 4 Supercoppe Italiane, più di 300 presenze in Serie A tra Alpo, College Italia, San Martino di Lupari, Lucca, Schio e poi Ragusa, e quasi 100 presenze in nazionale, quindi voglio dire un personaggio assoluto del nostro basket, del basket femminile. Come si dice? Una top trainer, quindi Top top player, c'è una top trainer. E qui ci siamo così giocati tutte le nostre conoscenze di inglese. Adesso muove ancora bene la palla Abano, sbaglia dai 3 punti, recupera l'ennesimo rimbalzo offensivo per la disperazione di coach Mini Clery. Adesso cambio difensivo su pick and roll da parte di Marta Maschietto, che va a lavorare bene
in difesa proprio su Assentato. Però sì, Fabri, qui mi sento di dire che il contatto era sulla palla, ma chiaramente nell'azione di tiro in questi casi viene sempre fischiato il fallo e quindi sono 2 liberi per Thermal, che adesso può proprio agganciare BFC. Sbaglia il primo Giorgia Assentato, ovviamente non sbaglierà il secondo, una giocatrice di questo pedigree. Non vanno neanche a rimbalzo le compagne, invece segna il secondo con tanta fortuna, perché sulla prima guffata forse mi sono fatto una controguffata. Sì, diciamo che non dobbiamo sempre dosare la guffata in maniera... Buono il gioco dentro fuori di Conegliano e soprattutto il gioco da fuori a dentro il canestro di Veronica Antonello, che segna dai 3 punti per il 28-24. Molto calda anche questa sera Veronica, ricordavamo ex della partita l'anno scorso proprio a Padova a vincere il campionato di Serie B. Intanto qui lamenta Giulia Trottato di aver ricevuto un contatto che l'ha indotta a fare infrazione di passi che c'era. Gli arbitri hanno pensato appunto di non fischiare il contatto, fischiare l'infrazione di passi. BFC sul +4 con palla in mano. Veronica Antonello ora a sfruttare il blocco di Marta Maschetto. Vedete come aggrediscono sul pick and roll le avversarie, è difficile uscire da queste trappole difensive, lo facciamo bene. Poi è davvero sfortunata Claudia Mabiglio, ma è davvero caparbia Marta Maschetto, che poi va anche ad appoggiare un tiro da sotto con la mano sinistra. Un rimbalzo che vale oro. È la seconda volta che Amabiglia viene beffata letteralmente dal ferro, che sputa fuori una conclusione piuttosto precisa. Rimbalzo importantissimo, canestro fondamentale, così come è ottima qui l'azione di Giorgia Assentato, che riesce a contenere la difesa coneglianese, segnare e far fallo a Marta Maschetto, che esce. È il secondo fallo, tra l'altro, quindi Mini Clery è costretto a cambiare la lunga. Esattamente, intanto vedo già una bimba con la maglietta delle K-Pop Demon Hunters, una pallina da tennis in mano di un coefficiente di pericolosità infinito, però per fortuna viene rimandata al bar. Speriamo non le diano degli spritz che stanno preparando le nostre bariste, sempre molto operose. Intanto Assentato ha segnato. Noi ci siamo distratti ancora una volta guardando la bambina che è ritornata al bar senza la pallina, che è stata requisita da un servizio d'ordine inflessibile. Esattamente. Antonello nella barra del playmaker, ma riesce a passare a Mabiglia. Poi per Gemma Daidone, che va a subire fallo. Poi si scusa con Boccalato per non aver riaperto la palla in angolo. Sarà rimessa da fondo per Conegliano, ma sul cubo del cambio abbiamo... Intanto Fabio, mi stavo domandando se Emma Daidone avesse mangiato della liquirizia oppure se avesse un paradenti nero, o forse lo sto vedendo male io. No, anche perché credo che abbia un paradenti. Anche se nel caso di Gemma Daidone è abbastanza difficile prevedere le sue mosse. E ancora Boccalato dai 3 punti, questa volta è stata costretta a tirare. Guarda cosa fa Daidone, tiene vivo il palleggio in mezzo a 3, veramente con una volontà infinita. E poi è Boccalato a recuperare il pallone, va a giocare in campo aperto, spalla a canestro, c'è un aiuto difensivo, gli arbitri non fischiano niente, dei contatti abbastanza decisi. Poi Tondato fischia il fallo tecnico a Rossana, che si è stata abbastanza plateale. Poteva fischiarlo anche alla tribuna, perché tutti si sono lamentati, insomma. Sapete che noi... Diciamo che la protesta di Rossana è stata abbastanza plateale, così come è stato abbastanza però evidente il contatto non fischiato in precedenza. Entra nella partita anche Sara Malbascia, perché quando il gioco si fa duro, i duri cominciano a giocare.
con molta fortuna dentro il tiro libero di Chiara Gasparella, che peraltro dicevamo è tiratrice davvero infallibile. E Thermal a -2. All'andata Gasparella ne ha messi 22, peraltro. Partita persa da parte di BFC nell'ultimo quarto, in cui Padova ha fatto un parziale di 25-7. Partita è stata condotta da Conegliano per 3 quarti. Adesso sbaglia da sotto Antonello, si lamenta ancora, però dobbiamo probabilmente anche cambiare il tipo di atteggiamento. Abbiamo capito che questi contatti non vengono fischiati. Non perdiamo tempo a protestare, continuiamo a giocare, perché Padova intanto è andata sul 32-30. Non era 31-30? Vabbè, mi pareva che fosse 31, ma mi starò sbagliando io. Tanto Daidone perde un po' il controllo e quindi anche il tempo di questa penetrazione. 5 secondi, Daidone rinuncia al tiro, poi lo prende, ovviamente un tiro impossibile, ma a rimbalzo c'è Marton tra 2 giocatrici. Poi in realtà ne esce una biancorossa con la palla. ancora tiro dall'angolo e lì Ora Giulia Biondi. sì, ma lì c'è È un po' la sua piastrella. sì, anche da lì dobbiamo rimuovere lo scotch carta perché è infallibile. Tanto va dentro Serena Marton, che per prima sembra aver capito qual è il metro arbitrale e come giocare questo tipo di partita. È andata dentro come un running back in mezzo alla difesa col pallone sotto l'ascella e l'ha liberato solo per tirare dopo aver subito 2 o 3 contatti. Sì, essendo che non tira non posso dire che si è rimboccata le maniche, però effettivamente Si è rimboccata le mani e adesso su questa freddura va a sbagliare il tiro libero, ma siamo presenti, rimasti in attacco, però l'ultima a toccare è Sara Malbash. Thermal 34, BFC 32. Avevamo detto che Thermal è una squadra veramente, veramente temibile e infatti ha saputo contenere il momento migliore di BFC, è rimasta in scia e adesso appunto comanda di +2 e proverà con questa azione ad allungare ancora. Vediamo come se la gioca. Passi. Elisa Pilli costretta a un tiro abbastanza disperato, ma anche qua diversi contatti, bisogna dirlo, Sì, beh, allora da una parte e dall'altra. chiaramente questo è il metodo arbitrale e sono le squadre che in qualche maniera devono capire qual è il metro, adattarsi e trovare. Bisogna dire anche che Conegliano per buoni 20 secondi aveva difeso molto bene. Sì, ha messo chiaramente in difficoltà Padova, che ha dovuto forzare l'azione d'attacco per trovare uno spiraglio. Ancora Serena Marton, spalla a canestro contro Giulia Biondi, decide di riaprire saggiamente, direi, e poi Gemma Daidone va a attaccare in 1 contro 1 fronte a canestro, subire il fallo. Saranno 2 tiri liberi, probabilmente una lamentela abbastanza decisa da parte di Elisa Pilli e quindi il pubblico di casa si lamenta perché dice se Sì, usiamo lo è stato stesso. fischiato un tecnico alla nostra giocatrice, deve essere fischiato anche a lei. Comunque Gemma Daidoni in lunetta, è lungo il primo per Emma. Prepariamoci al rimbalzo, molto importante prendere questo rimbalzo. E invece giustamente con l'aiuto Della gufata. dei gufi qui in console Emma Daidone riesce a segnare il tiro libero, ma poi dall'altra parte è Gasparella che ci punisce con un tiro da 3 punti. Attenzione perché Padova qui ha recuperato una palla fondamentale subito dopo un tiro da 3 segnato, quindi veramente in non riusciamo a power lavorare up. benissimo su questi pick and roll, ancora nell'angolo, ancora un tiro aperto, ancora un rimbalzo in attacco purtroppo. È un peccato perché questo significa che potrà usare quasi tutto il tempo a disposizione e lo fa molto bene. Lo fa molto bene Padova, che allunga sul 39-33.
fa un po' meno bene. Sì, c'era stato un cambio difensivo e sul cambio difensivo Gemma Daidoni non è riuscita a tenere l'1 contro 1, poi c'è stato l'aiuto di Sara Malbascia, ma è stata brava la giocatrice padovana a insaccare, ad appoggiare in terzo tempo. Quindi time out per coach Minincleri, è un time out anche per noi qui al Pala BFC. Riprendiamo la linea, 9 secondi alla fine di questo secondo quarto, dove Thermal ha messo la freccia sul passato Conegliano, adesso è il +6, sono 9 soli secondi che Conegliano ha per impostare questa azione d'attacco e provare a ricucire un attimino questo svantaggio che sembra un po' severo per come ha giocato Conegliano, ma grande onore a Padova, appunto, che ha saputo veramente mettere in difficoltà la squadra coneglianese e se la giocano con una difesa press alta che porta al fallo. Sì, diciamo anche un po' di ingenuità in questo momento, perché mancavano 5-6 secondi alla fine, a metà campo Padova ha già esaurito il bonus come Conegliano d'altra parte, però sono 2 tiri liberi regalati per Serena Marton, che segna il suo terzo punto, segna anche il quarto punto, e adesso è coach Gotto che invece vuole parlarci sopra per disegnare un'azione per questi ultimi 6 secondi e 7. Noi restiamo collegati. Sì, restiamo collegati, iniziamo ad anticipare l'intervento che seguirà durante la pausa lunga tra il secondo e il terzo quarto, dove avevamo qui Gianluca Gamma, che è il responsabile tecnico della squadra Pulsar Basket, una squadra di Mareno di Piave, un'iniziativa nata da Sport Hub, che è una realtà appunto molto attiva nel sociale, che ha iniziato varie attività sportive dedicate all'inclusione, quindi per permettere anche ai ragazzi con diverse abilità di avvicinarsi allo sport, e lo fa in maniera molto molto bella, perché il baschino e il basket unificato permettono appunto a ragazzi con diverse abilità a far parte di un'unica squadra dove ognuno può dare il proprio contributo in base alle proprie capacità e assieme anche ad atleti normodotati, e quindi è sicuramente questo sport l'emblema appunto di una società che utilizza le capacità di tutti per creare un bene comune, creare un traguardo da passare appunto assieme. E quindi lui ci racconterà anche proprio dell'aspetto, diciamo, più tecnico, Fabri, e sportivo, di come sono riusciti a costruire, a mettere in piedi questa squadra in così poco tempo. Tra l'altro Gianluca Gamma, ricordo, mentre ancora Chiara Gasparella dai 3 punti per il 42-35 addirittura, veramente on fire Gasparella quando gioca contro di istruttore mini basket con grandissima esperienza, formatore degli allenatori, quindi una personalità assoluta nel campo del basket, che oltre a fare anche il maestro di scuola primaria si è avvicinato negli ultimi anni anche alla realtà dello sport inclusivo con grande passione, come sempre lo fa lui. Adesso ci scolleghiamo per qualche secondo e poi la linea in campo con Federico Cais e Gianluca Gamma.
Ospiti speciali, la squadra di Pulsar. Un applauso, sono qui con le magliette arancioni. E noi abbiamo ai nostri microfoni Gianluca Gamma, responsabile tecnico. Allora Luca, durante la prima partita di questo campionato ci ha raccontato del progetto e noi l'abbiamo visto crescere. Oggi vediamo qua i vostri atleti. Raccontaci come è stato costruire questa squadra. Siamo partiti un po' per gioco e un po' per sfida. Abbiamo cercato di mettere insieme delle persone che avessero delle caratteristiche di disponibilità. Abbiamo trovato grande partecipazione in tanti amici e tra questi anche i ragazzi di BFC. Ringrazio in particolar modo Fabrizio, che è poi la persona che ha fatto da interlocutore principale, ma ci sono un sacco di persone che ci stanno dando una mano. Siamo riusciti a mettere insieme una squadra, ci divertiamo, il sabato pomeriggio facciamo attività, promuoviamo sul territorio diverse iniziative, perché oltre alla pallacanestro ci sono dei ragazzi che fanno attività motoria di carattere generale, ci sono dei ragazzi che vanno in piscina e quindi Sport Hub si sta muovendo per crescere. È una cosa molto importante, direi che la cosa più bella è la partecipazione. Tutte le persone alle quali l'abbiamo chiesta ce l'hanno data in modo abbondante e gratuito. I nostri ascoltatori sono chiaramente gente a cui piace il basket, però conosco anche baskin e basket unificato, quindi delle discipline che permettono ai ragazzi con diverse abilità di diventare partecipi e tutti assieme portare al risultato. Raccontaci un po' dell'alchimia in campo. Allora, noi in questo momento facciamo un po' basket unificato, che si gioca 5 contro 5 a tutto campo, e ci sono i cosiddetti partner che giocano insieme con i ragazzi diversamente abili, e mettiamo insieme anche una parte di baskin, che è invece un gioco dove oltre al 5 contro 5, chiamiamolo in verticale, ci sono i 2 canestri orizzontali che consentono ai ragazzi che sono più in difficoltà dal punto di vista psichico o motorio di partecipare. Il basket unificato è, diciamo, più adatto alle difficoltà psichiche, e invece il baskin coinvolge anche le difficoltà motorie, e quindi riusciamo a fare un lavoro un po' più come posso dire, coerente con tutte quelle che sono le richieste che abbiamo, perché noi abbiamo ragazzi che hanno livelli diversi e anche difficoltà diverse, e in questo momento non siamo ancora strutturati in un senso o nell'altro, facciamo le cose che ci consentono di far giocare i ragazzi. E fate delle cose che soprattutto regalano tanti sorrisi, sono bellissimi i vostri videoclip che adesso stiamo passando mentre noi parliamo. Insomma, un grande ringraziamento anche a tutte le persone che vi sostengono e vi danno una mano, e invitiamo anche gli amici che sono qui, se vogliono darvi una mano, come possono raggiungervi, cosa possono fare. Allora, noi abbiamo dei canali di comunicazione che sono Pulsar oppure Sport Hub, che potete seguire su Instagram e anche in Facebook, e poi sabato pomeriggio noi usiamo la palestra di Mareno di Piave e facciamo attività. Abbiamo un po' di vecchie glorie che mi danno una mano, abbiamo un po' di ragazzi molto giovani, e quindi noi mettiamo insieme, oltre che le diverse abilità, anche le diverse età, perché abbiamo bambini di 8-9 anni e vecchi anziani di 50 anni. Diciamo ex giovani Che però hanno un grande entusiasmo e una grande voglia di mettersi in gioco, e che con i ragazzi stanno facendo un super lavoro, perché poi, sai, il bello è l'ambiente che viene creato e tutta questa energia che si alimenta passando delle ore insieme con questi ragazzi. Poi noi ci siamo sempre divertiti con la pallacanestro, è un pretesto per fare educazione, come dico spesso, e quindi credo che alla fine della stagione sportiva o del progetto resterà questo, insomma. Allora un grande in bocca al lupo da parte nostra, un grande applauso alla squadra di Pulsar.
Allora riprendiamo la linea, abbiamo appena intervistato gli amici di Pulsar, ma qui abbiamo una partita, Fabri, da commentare che merita di essere commentata perché abbiamo una Padova veramente informissima che dal -6 della fine del primo quarto è arrivata al +7 della fine del secondo quarto. Abbiamo anche tanti amici che ci seguono da casa e che ci salutano, salutiamo Daniele Leo, Leonarduzzi, salutiamo io Luisa anche no, Sabrina Castello che fa parte del fans club Gasparella, e Shinigami dice e Gaetano Iuliano, insomma tanti amici che con i loro messaggi danno un po' di coraggio alla nostra telecronaca. E saluto anche Enrico Campanella e Massimiliano Mezzi, che sono i due commentatori delle partite di Terma Labano, che io seguo spesso per vedere le altre squadre, per vedere le partite appunto, e sono davvero bravi. Sì, veramente. E quindi mi sento di fare loro i complimenti se ci stanno ascoltando, perché fanno veramente delle ottime telecronache. Intanto è +10 Terma, è sfortunata anche Conegliano perché la palla di Martone è uscita, adesso per fortuna sbagliano la conclusione dalla lunga distanza perché avrebbe potuto ulteriormente metterci in difficoltà. Siamo sotto di 10, abbiamo Veronica Antonello che esce da una pressing asfissiante, scarica su Boccalato che però ha un tiro corto, e adesso è di nuovo Babano che prova a liberare l'azione, un tiro da fuori. Scusate, Rossana ha forzato il tiro, da questa parte Padova continua a muovere molto bene il pallone, adesso è Veronica che attacca in campo aperto e si guadagna un fallo per andare in lunetta, che in questo momento è un'ottima notizia per coach Minicleri, e anche il secondo fallo, se non sbaglio, per Chiara Gasparella. Allora Fabio, io direi iniziamo un ragionamento, per quanto la parola ragionamento per noi sia un qualcosa veramente di impegnativo. Forse è arrivato il momento per VFC di iniziare ad attaccare un po' più il canestro, Fabri, e provare a trovare i contatti che ci sono. Decisamente, far vedere bene i contatti, andare a guadagnare dei tiri liberi, caricare eventualmente le avversarie di falli, può essere una chiave di lettura in attacco, anche perché appunto, come ricordavamo, l'obiettivo è quello di restare aggrappati a questo secondo posto, come Daidone si aggrappa a questo pallone e se lo porta a casa, e restare aggrappati a questo secondo posto. Adesso sbaglia purtroppo su un bel passaggio di Ros Boccalato Veronica Antonello, poi va a forzare dai 3 punti Claudia Mabiglia. Vorremmo che forzasse sempre così, perché va a mettere il -5. Importantissimo questo canestro di Amabiglia, che quando ha visto che non poteva chiudere il passaggio per la compagna che era sotto canestro, ha pensato di mettersi in proprio, ha fatto bene. Dall'altra parte Padova di nuovo molto bene in penetrazione, qui è costretta Ros Boccalato a usare il fallo. Sì, è stata costretta Rossana a spendere questo fallo, ma una disattenzione difensiva da parte di Conegliano. Dall'altra parte Amabiglia si era vista chiuso il passaggio, ma aveva anche il difensore davanti, si è presa un tiro da 3 punti in transizione. Sì, di coefficiente di difficoltà veramente importante, dico impossibile, ma lei può segnare anche questi tiri qui. Precisissima dalla lunetta Aurora Salmase. Salmase sbaglia, quindi a questo punto il secondo tiro libero, sul precisissimo intendevo, e ancora in campo aperto Veronica che scarica bene per Serena, e poi ancora Daidone Boccalato che preferisce attaccare perché ti ha sentito, ti ha ascoltato, e ancora Mabiglia dai 3 punti. Un errore, il tiro è corto. Peccato, sì, tiro aperto, ben costruito e ben eseguito da Conegliano. No, appunto dicevamo che Conegliano al secondo posto, dietro Cussignacco a 2 punti e poi a 4 punti di distanza Sommonifaccio e Montecchio. In questo momento però Cussignacco sta vincendo di 20 punti in casa contro Istrana, mentre
Marton sbaglia l'appoggio da sotto canestro e dall'altra parte non sbaglia ancora una volta Giorgio Assentato. Più 9 per Thermal, che sicuramente si conferma la nostra bestia nera, Fabri. Tiro difficilissimo per Rossana Boccalato, che sbaglia, poi fa anche un fallo a metà campo non fischiato, sarebbe stato il terzo tra l'altro. Sì, meno male che non l'hanno fischiato, ma ancora Assentato dai 3 punti, viene fuori con tutta la sua classe, con tutta la sua esperienza. Giorgia Assentato per il più 12, immediato time out della panchina coneglianese e un time out anche per noi qui al Pala BFC. Allora, riprendiamo la linea, terzo periodo, la situazione si sta mettendo malino per Conegliano, che è sotto di 12, e adesso veramente il coach Bencleri deve pescare l'asso, perché Padova è assolutamente inarrestabile. Ha iniziato a inanellare una serie di triple con una precisione devastante, penso che ne abbia sbagliata solo una in questo periodo. Sta comunque difendendo bene, e questo lo sta facendo dall'inizio della partita. Sta difendendo bene anche Conegliano, per carità, però appunto la precisione da 3 è quella che sta facendo la differenza tra il primo quarto, dove Conegliano era avanti, e questo terzo quarto, dove Padova ha preso un distacco che è veramente, veramente importante. Adesso Assentato a pressare su Sponchiado, Boccalato che serve Maschietto, che prova a giocare il backdoor con Veronica Antonello, poi spalle a canestro, Veronica marca bene e riesce a segnare un tiro molto molto difficile. Sì, in una selva oscura, una selva oscura di mani sì, che le impedivano di vedere il canestro. Ha saputo aspettare il tempo giusto per trovare la coordinazione e tirare. Adesso dobbiamo lavorare forte sulle padovane. Adesso ancora a rischiare il fallo Rossana Boccalato, quasi a recuperare, costringe all'errore l'avversaria. È chiaro che con questa difesa Rossana ha messo in difficoltà Padova. Adesso Antonello inciampa, speriamo non si sia fatta male. Dall'altra parte il nostro fotografo rischia lo scalpo. Lui che ha i capelli e che è ancora in debito con me, qualcosa perché da rischiare. esatto. Ancora. Pressione anche sulla rimessa da parte di Padova, e infatti Assentato va anche a rubare la palla e a depositare il contropiede. Ancora più 12, 54-42. Conegliano sta facendo Conegliano. adesso molta fatica anche in attacco. È un tiro, ma è un tiro forzato questo di Rossana Boccalato, non come gli ottimi tiri che aveva preso nel primo tempo. Perché è un tiro che non è in ritmo. Intanto in questo momento un fischio che ci agevola, diciamo un po' controintuitivo. Allora Sì, è vero, però c'erano dei contatti prima. Sì, esattamente. È quello che sta mimando Francesca Dotto. Si è allargato, però la difesa prima aveva preso un contatto falloso con il corpo. Ancora ottima difesa da parte di Padova, ancora una palla recuperata, questa volta da parte di Tortato, ma stanno difendendo davvero bene. Sul tubo del cambio Silvia Ostan. Sì, Conegliano è veramente, veramente in difficoltà, come
poche altre volte l'abbiamo vista. Ed è sicuramente merito di Padova, che ha saputo giocare molto bene in attacco, trovando delle azioni veramente interessanti, ma dall'altra parte Conegliano deve ritrovare una fluidità di gioco che sembra essere sparita. Adesso qui è Marta Sponchiado che va a guadagnarsi un fallo con una penetrazione un po' disperata. Torniamo al discorso di prima, Fabri. Guarda che noi dobbiamo veramente prendere e attaccare il ferro, perché non lo stiamo facendo. Stiamo girando la palla col perimetro, ma non in fluidità, quindi non riusciamo a trovare tiri in ritmo. Questo è vero, infatti la scelta di Marta è stata una scelta molto tatticamente molto lucida. La difesa è arrivata a chiudere, adesso è sfortunata, ma poi è altrettanto brava invece Boccalato, rimasta in attacco, rapidissima poi a tirare sul rimbalzo offensivo. Restiamo un po', diciamo, non dico aggrappati, ma in zona. Sì, siamo in zona, ma abbiamo... Adesso ancora un fallo in attacco, questa volta Giulia Tortato, che aveva allargato il braccio per proteggersi un po' dalla difesa di Claudia Maviglia. Il terzo fallo per la giocatrice col numero 40. Resta in campo però. Sì, una giocatrice che ha una media punti di 3, ma che oggi ha già segnato 8 punti in questa partita ed ha sicuramente letto molto bene tantissime azioni di Conegliano, soprattutto per la parte difensiva, diciamo. Ancora un fallo, Padova ha esaurito il bonus e ancora una volta le giocatrici hanno fatto bene ad ascoltarti, a provare ad attaccare questa difesa per guadagnare dei falli, guadagnare dei tiri liberi. Veronica Antonello in lunetta, però i tiri liberi bisogna anche segnarli. Segna il primo Veronica. Sì, per fortuna ha segnato il primo, prepariamoci a prendere questo rimbalzo importantissimo. E con la fortuna di un battito d'ali del gufo, la palla, dopo aver ballato sul ferro, entra nel canestro. Sì. Rientra Giulia Biondi sul campo, difesa a tutto campo da parte di Conegliano. Forse la rotazione di Mamiglia è stata un po' lenta. Adesso ancora scintille in campo, perché è il momento della partita. Assentato, sbaglia il tiro, però si lotta a rimbalzo. Ancora Padova sul pallone, un fallo di Amabiglia. Amabiglia? No, sì. Sì, o di un fallo di Maschetti, Amabiglia. Sì. È rimessa da fondo per Padova, perché è il secondo fallo per Conegliano a 3:20 dalla fine del terzo quarto, sul 56-46. Buona l'uscita di Marta Maschietto, che poi quasi recupera la palla. No, Giovanni. Sì, Giovanni sta andando a fischiare. Fallo a Marta Maschietto, che sarà tuffata al terzo fallo. Ma vabbè, peccato, era un direi. momento davvero decisivo sì. della partita. Era tutto sommato un'azione in cui Marta era uscita molto bene sul pick and roll, poi si era tuffata addirittura su una palla vagante. Si poteva forse lasciar giocare, ecco. Sì, direi di sì. Però dobbiamo dire anche che ci sono stati un paio di occasioni in cui ci sono stati dei fischi a favore di Conegliano negli ultimi minuti, quindi ci sta un po' di compensazione che non ci dovrebbe stare, ma fa parte anche questa del gioco. Giochiamo anche bene questa difesa a zona, però Padovane si trovano veramente a memoria sulla chiusura difensiva. È ottimo il passaggio sotto canestro. Adesso un altro fallo per Veronica Antonello. L'arbitro dice che non è buono il canestro ed è giusto così, secondo me. Sì. Il fallo è stato fatto mentre Veronica stava ancora palleggiando. Sì, interpretazione corretta anche dal mio punto di vista, Fabri. Tanto vedo delle polpette che salgono verso la nostra postazione. Le polpette salgono, non so con cosa scenderanno però.
ma secondo me sono per double T, una polpettina per double T. Io Perché ho avuto anche delle inizio di secrezioni salivari nei confronti di questa, intanto a questa scena delle polpette. non abbiamo gufato e abbiamo uno 0 su 2 di Antonello che Ci siamo anche stati distratti da polpette che non erano per noi. E dall'altra parte intanto va a insaccare Gasparella, il suo 9° punto, il 60° per Thermal contro i 46 punti di Conegliano. Adesso spalle a canestro, Marta Maschietto prova a giocarsela, è sfortunata questa volta con la mano sinistra, si lamenta ancora. Padova vuole giocare, infatti non ha nessun interesse in questo momento della partita ad accelerare i ritmi, non controlla bene la palla Pilli. Recuperiamo il pallone sul cubo del cambio, ancora Elena Lazzari che dà il cambio a Marta Maschietto, abbassa un po' il quintetto coach Minincleri, abbassa il quintetto per provare a correre, per provare probabilmente anche ad alzare la aumentare, aggressività difensiva, esattamente. entrambe le cose probabilmente, e anche per dare qualche minuto di respiro a Marta Maschietto. Adesso Veronica rinuncia al tiro, non rinuncia Amabilia, recupera il pallone Boccalato che però perde il possesso della palla. Siamo forse un po' sfiduciate in certe situazioni. Ma sai, Questo è un peccato. è un peccato, ma c'è tanta concentrazione da parte della squadra biancorossa, Fabri, perché questa palla recuperata è stata veramente frutto di una lettura precisissima. Beh sì, Silvia Ostan va a oscurare la vallata e a recuperare il pallone. Poi però è velocissima Salmaso a rubare la palla dalle mani di Amabilia. Poi sbaglia il tiro. Gasparella, bene toglierle quel tiro, sinceramente. Assentato. Tiro improbabile, direi, da parte di Gambarin. Ha dovuto Palla forzare recuperata perché stavano scadendo i 24 secondi, ma Conegliano non riesce a trovare la lucidità per costruire in attacco. Era buona l'idea della palla per Boccalato, ma non c'era probabilmente lo spazio per quel passaggio. Amabilia cerca di bloccare il contropiede, gli arbitri non le danno neanche questa soddisfazione. Adesso spende un altro fallo, dice finalmente l'avete fischiato, va a scusarsi con l'avversaria. Secondo fallo di Claudia, esaurisce il bonus adesso Conegliano. 10 secondi alla fine del quarto, ma 14 punti di vantaggio per Padova, che chiama anche un time out, direi time out in campo, time out anche per noi qui al Pala BFC. Al Pala BFC oggi Thermal Padova ci sta veramente mettendo in grande difficoltà. 60 Thermal, 46 BFC, spettacolo però del pubblico del palazzetto di Conegliano che veramente non perde la fiducia, continua a tifare per Conegliano. Speriamo che le ragazze riescano a prendersi un po' di carica, che ci vuole tutto. Sono 10 secondi che mancano al termine di questo quarto e Thermal la palla in mano, più 14, situazione Diciamo difficilissima. potrebbe davvero quasi chiudere la partita anzitempo con magari una bomba dai 3 punti Padova. Sì, anche perché con la precisione con cui ha tirato
Dai. Una gufata L'avevo chiamato. siamo riusciti a farla. Però Padova comunque ha un vantaggio di 14 punti, Esatto. ma soprattutto in questo momento ha trovato un po', secondo me, il bandolo della matassa, è riuscita a sistemare molto bene la difesa, a metterla sul piano dell'aggressività difensiva. Conegliano la sta subendo, quindi se non riesce un po' a trovare la fiducia per attaccare questa difesa, anche come dicevamo andando a guadagnare dei falli, attaccando in 1 contro 1, mettendo la palla dentro l'area, Conegliano solo col tiro da fuori difficilmente riuscirà ad aprire questa partita. sì, è vero Fabri, e è vero anche che Padova, non lo scopriamo oggi, è una corazzata che forse in questo momento magari sta occupando una parte, diciamo, della classifica che non gli compete. A dire il vero, comunque dietro a Conegliano e Cusignacco ci sono delle squadre che hanno tutte dimostrato grande validità. Addirittura pensavamo che la Reyer potesse essere davanti a tante di queste squadre, invece si trova sotto. Certo. Quindi sia San Bonifacio che abbiamo visto fare un campionato all'inizio in difficoltà, ma poi grandissimo un campionato. grande campionato. come Montecchio, Junior San Marco con un po' di alti e bassi, però con grandissima classe, e Cusignacco che ha fatto un exploit quest'anno pazzesco, e quindi ci sta che tutta questa zona sia coabitata da squadre molto vicine come punteggio. Sì, tra l'altro Cusignacco ha vinto anche questa sera, ha vinto in casa contro Istrana di più di 20 punti, 77-56, quindi è pronta a riavvicinarsi, è pronta ad appaiarsi a Conegliano. Ricordiamo che poi Cusignacco dovrà ancora fare la propria giornata di pausa, quindi dovrà stare ferma un turno, però Per carità, in questo momento diciamo che le due squadre sono appaiate al secondo posto, che dicevamo è il posto utile per i playoff, ma intanto Claudio Amabiglia non ci sta. ma sì, è giusto che non ci stia, anche perché Conegliano, se vuole arrivare, Ma non possiamo subire un contropiede da canestro segnato, è un canestro con questa facilità, per quanto Padova si apra molto bene in contropiede. Adesso altrettanto bene il gioco a due tra Boccalato e Veronica Antonello. sì, una notizia, Fabri, Conegliano ha iniziato a correre. Però benissimo qui Ross Boccalato, che riesce a bloccare un passaggio che altrimenti sarebbe significato sicuramente 2 punti per una basket Padova che aveva girato molto bene la palla. Adesso Boccalato sotto canestro riesce a girarsi benissimo e a segnare. Grande lucidità da parte di Veronica, che vede il vantaggio e va a guadagnarsi un canestro da sotto di pura voglia, di pura volontà per il -9. Adesso ancora Padova però che gira benissimo la palla, e poi è Elisa Pilli, anche lei precisissima dai 3 punti, non lo scopriamo stasera, che va a insaccare dall'angolo per il +12. Tiro aperto molto ben costruito da parte Sì. di Padova, che si riporta sul +12. Poi un missile terra-aria dalle mani di Antonello alle mani di Lazzari, che riceve, subisce il fallo. Sì, Lazzari riesce a ricevere palla, prendere una ginocchiata sul quadricipite, non fa una piega. O male per lei. E poi però purtroppo ancora attentissima Padova in difesa, ancora forse un po' superficiali noi con questi passaggi. Palla recuperata per Padova, che va a giocare spalle a canestro con Giulia Biondi contro Elena Lazzari, che però difende bene. Poi ancora gioca a 2, si chiude bene la difesa coneglianese, le lunghe leve di Ross Boccalato. Poi è Pilli che recupera la palla, che si alza in piedi, non ha palleggiato. L'arbitro Condato vorrebbe dare un altro tecnico a Conegliano. La giocatrice era proprio davanti a
coach Minincleri che si lamenta. Forse Sì. non ho letto benissimo io la situazione. Non ho si capito, non ho lamentava capito. del fatto che potessero essere scaduti Di 24 24 secondi. secondi, non perché aveva commesso infrazione di passi rialzandosi da terra. E quindi cerchiamo di capire cosa hanno deciso gli arbitri, che sarà rimessa per Padova con 19 secondi da giocare. Va bene, quindi Padova ha avuto il massimo che poteva ottenere da questa situazione. Assolutamente. Ancora un Peccarol molto alto, ancora un aiuto di Boccalato, non efficacissimo in questo caso. E poi però a rimbalzo Elena Lazzari a recuperare il rimbalzo, a recuperare anche un fallo. Un fallo importante, questo è il terzo di Gambarin. Ah no, scusate, è Biondi, è il secondo di Biondi. Altrettanto importante, però anche se mancano 7 minuti e 43 alla fine della partita. Rientra la partita Magic Zanardo. La Conegliano è sotto di 12, quindi c'è veramente un lavoro enorme da fare per recuperare questo svantaggio contro una squadra, quella padovana, che sta veramente difendendo forte. Corto il tiro di Boccalato, ma benissimo Magic Zanardo, buona palla per Lazzari. Buono il passaggio per Lazzari, buono che settiva, che però non entra, buonissimo rimbalzo in attacco di Boccalato che segna da solo. Allora Fabri, siamo così, appesi con un come d'inverno, no, come d'autunno le foglie sugli però alberi. abbiamo ma, ancora qualcosa per cui sperare. 10 Esattamente. punti da recuperare, 7 minuti e 18, non è ancora finita, soprattutto se facciamo vedere di crederci ancora, di avere ancora voglia di andare a rimbalzo in attacco, se abbiamo ancora voglia di andare a negare delle ricezioni, a fare a sportellate sotto canestro, a fare dei tagliafuori decisi e a correre in attacco e prenderci soprattutto degli 1 contro 1 attaccando il ferro, ma anche dei tiri aperti se dovessero presentarsi. esatto, se Conegliano deve dimostrare qualcosa lo deve fare adesso, con il pubblico che la spinge, con gli amici di Pulsar qui che stanno facendo un tifo incredibile, e è il momento adesso, è proprio quella linea, Giocarsela, di provarle tutte, diciamo. o la va o la spacca. Dall'altra parte Padova è assolutamente precisissima, determinatissima, grande classe, grande agonismo da parte di questa squadra, grandi complimenti. Da quando è riuscita a trovare la precisione che le compete al tiro da 3 ha veramente spaccato la partita. Sì, anche perché poi muovono la palla molto bene, fanno scelte tatticamente sempre corrette, sono disposte bene in campo, cioè squadra veramente molto ben costruita, molto ben attrezzata, molto ben allenata. Tiro e Lazzari che cerca di rubare la palla e azzerano l'orologio senza sì. che ci sia stato un cambio di possesso. Interviene l'arbitro Bastianella a dire è scaduto il tempo, fortunatamente, che è stata Esattamente. una ottima difesa da parte di Conegliano. Ho visto tutta la curva di destra fare simultaneamente il ballo dei 24 secondi. Magic Zanardo alla rimessa, Veronica Antonello a ricevere per chiamare lo schema, dice a Claudia Mabiglia di andare nell'angolo. È Ros Boccalato completamente libera che rinuncia al tiro per servire Lazzari. Bellissima questa azione, bellissima la lettura di Boccalato, si fa trovare come sempre prontissima Elena Lazzari per il meno 8. Credo che Lazzari reclamasse anche un contatto addirittura. Adesso però in difesa ancora una penetrazione, ancora un intervento deciso da 3 punti. Amabiglia non entra, si vedeva subito, forse potevamo giocare con un po' più di pazienza, ma Claudia Amabiglia quei punti ce li ha sempre nelle mani. Questo è Biondi che riapre e poi terzo fallo di Claudia Amabiglia che comunque le impedisce di andare a canestro. È il primo fallo di squadra di Conegliano. Sì, non capisco come sia possibile fischiare questo fallo da Mabiglia e non lo sfondamento precedente, perché era stato piuttosto goffo il movimento in attacco di Padova.
assentato dentro ancora per Giulia Biondi che viene raddoppiata, sbaglia tiro, però ovviamente sul raddoppio e sulle rotazioni tortato. Adesso succede di tutto in campo, forse andrebbe fermato il gioco perché c'era un evidente fallo da parte di Conegliano in questa azione. Riesce a ricevere in qualche modo e a segnare sul buzzer beater per il +10. Sono state anche delle buone difese, ma Padova è davvero chirurgica. Padova non vuole mollare niente, non vuole concedere neanche un millimetro. Adesso fallo fischiato su Veronica. Sulla penetrazione di Antonello, che poi aveva scaricato bene su Lazzari per un tiro aperto. Ancora Antonello con la palla, sta cercando Amabiglia, gioca a 2 con Boccalato, bello il passaggio, si ferma Boccalato, mani su di lei, ma riesce a segnare ancora in qualche modo, triplicata con le mani addosso. Grande partita di Ros Boccalato, 16 punti e il tassametro gira. Adesso assentato, gioca a 2, Lazzari su di lei che serve, o meglio prova a servire Biondi perché interviene ancora Ros Boccalato a recuperare questo pallone. Dovremmo dire a Gianni Boccalato di venire sempre a vedere le partite in presenza, anche se dobbiamo dire per onestà che Rossana ha fatto tante ottime partite anche quando papà Gianni la guardava attraverso la telecronaca YouTube. 6-7-5-9, 4-39 alla fine e Veronica Antonello in lunetta con 2 tiri liberi. 2 liberi per Veronica. Con un pallone che pesa come un macigno ovviamente. E infatti è corto il primo tiro libero, un po' di emozione anche da parte sua, sta giocando contro le sue ex compagne. È lungo il secondo e fallo sul tagliafuori. E fallo su tagliafuori da parte, adesso vediamo cosa diranno gli arbitri, ma secondo me il fallo era da parte di Salmaso. Adesso si fa non poca fatica a leggere i numeri. No, allora ritengo che sia da ripetere il secondo. Per l'invasione? Ok, non ho capito nulla. Sbaglia ancora Veronica, però prende e ribassa ancora Ros Boccalato. Ribaltamento per Amabiglia che riapre per Ros Boccalato, è lungo il suo tiro ed è Lazzari a rimbalzo in attacco che serve Veronica che va a sbagliare da sotto, ma si lotta ancora Giorgia Zanardo, poi recupera la palla Padova e poi c'è un fallo da parte di Giorgia Zanardo. Peccato, poteva essere il pallone del -6, anche del -5, segnando una bomba. Ci abbiamo provato, questo sicuramente, siamo stati parecchio sfortunati. Sì, devo dire che il cambio di atteggiamento da parte di Conegliano c'è stato, quindi quella sfiducia che aveva un attimo accompagnato Conegliano nel terzo quarto è stata spazzata via con una grande determinazione. Purtroppo siamo a -8, quando con un pochino di fortuna in più avremmo potuto rosicchiare ancora qualcosa, e abbiamo speso molto però per contenere Padova, quindi dobbiamo capire se adesso Conegliano riuscirà a gestire con questa intensità anche la seconda parte del quarto, oppure se verrà fuori la scioltezza di Padova, che vede chiaramente vicino al traguardo, perché con 8 punti è solo Padova che può perderla questa partita. L'ha già praticamente portata a casa e quindi non ci aspettiamo quindi possiamo nient'altro. parlare anche del premio di MVP della gara, che ricordiamo verrà premiato con un libro, come sempre con un libro offerto dalla libreria Tra le righe di Conegliano, sponsor dell'iniziativa. Quindi la miglior giocatrice della gara, votata da voi da casa, questa sera si aggiudicherà il libro di Sergio Taucher sul basket NBA, così come la allenatrice avversaria si aggiudicherà la Magnum di Prosecco 10G offerto dall'azienda Buzz Wild. Intanto difesa aggressivissima da parte di Conegliano, ma Padova riesce a battere il pressing e poi è assentato che va a sbagliare il tiro sotto, si lotta a rimbalzo
ne esce Amabiglia. 4 minuti alla fine, 8 punti da recuperare. Antonello con la palla, deve attaccare di più Veronica. Amabiglia per Boccalato, 6 secondi sul cronometro dei 24, in allontanamento, è molto corto il suo tiro e sono mancate forse un po' le gambe in questo momento a Veronica, che ha speso molto in questa partita. Scusate, a Rossana. Sì, è vero, Rossana è un po' in difficoltà dal punto di vista atletico. Negli ultimi minuti abbiamo visto che in alcuni casi l'appoggio non è riuscito, la forza delle gambe proprio è mancata. Adesso Lazzari riesce a prendere un altro rimbalzo importantissimo, 3-13. Grandissima difesa di Elena Lazzari in questa situazione. Non riusciamo a servire la sponda, in questo caso come si dice, di Giorgia Zanardo, che avrebbe potuto tirare o ancora meglio servire Rossana Boccalato spallacanestro, ma vedo sia Veronica Antonello che forse anche Rossana Boccalato un po' in difficoltà fisica, come dicevamo. Sì, hanno giocato molti minuti e inizia la stanchezza a presentare il conto. L'abbiamo appena detto. E Rossana Boccalato ha recuperato dell'energia da qualche parte per andare a chiudere questa penetrazione di Biondi con una stoppata imperiosa e imperiale, e poi è Biondi a commettere fallo in attacco andando ad agganciare Giorgia Zanardo. Terzo fallo per Biondi. (6, 7, 5, 9), 2:44 dalla fine. Antonello con la palla, sfrutta il blocco di Boccalato, difende bene Padova però. Palla per Lazzari, proviamo ancora a servire Boccalato, palla per Zanardo che subisce un fallo che gli arbitri però da molto più vicino di noi non ritengono tale, hanno anche ragione loro. E poi Zanardo che è stato abbastanza duro, sbaglia Pigli da 3, rimbalzo Boccalato, l'ennesimo. Può giocare in campo aperto, ma sono solo 2 minuti alla fine ormai. Va a chiudere con la mano destra, sbaglia da sotto. Coach Botto dice giochiamo, ci prova ancora Antonello, poi fallo di Boccalato a metà campo. È solo il terzo di squadra. Sarà rimessa per Padova che a 1,57 conduce per 8 punti. Si alza l'urlo della curva del Thermal. Fanno bene perché con 2 minuti alla fine praticamente sono stati 2 minuti in cui non si è segnato, e se da una parte Conegliano ha difeso bene, dall'altra Padova ha difeso benissimo Davvero. e Conegliano sta utilizzando un po' probabilmente uno schema abbastanza ricorrente, cercando le penetrazioni di Boccalato, Boccalato che ha fatto una partita eccezionale. Probabilmente le stiamo in questo momento chiedendo veramente troppo, siamo oltre gli straordinari. Sì, probabilmente sta facendo un po' fatica in questi ultimi minuti, ma non vuole mollare Rossana, abbiamo visto con l'ultima stoppata. Ovvio che sai, poi soprattutto quando prendi certi tiri in allontanamento, cadendo all'indietro, la spinta delle gambe è fondamentale. Se sei stanco è ovviamente molto ma molto più difficile mettere questo tipo di soluzioni. Da dire che comunque Padova ha esaurito il bonus, Conegliano ha ancora un fallo da spendere. Pressione a tutto campo ovviamente da parte di Conegliano, ci potrebbe essere un raddoppio,
ma è molto più veloce Padova. Assentato, esce con la palla. Adesso ovviamente si andrà anche a fare fallo per fermare il tempo, e invece va a segnare ancora da sotto canestro Martina Meneghini. Sporca il passaggio, assentato, 1,32. Tutta la partita di Padova in piedi. Dai 3 punti Antonello è corto, rimbalzo di Ostan, ancora Antonello da 3, questa volta entra la palla per il -7 a 1,24. Si pressa ancora, Amabiglia, tentato durissimo, portato con la palla, cerca la palla Boccalato. Comunque è quarto fallo per lei, ma fermiamo il tempo. Fermiamo il tempo. Non saranno tiri liberi, no, però esatto. tiriamo in bonus anche noi, che a questo punto va bene. Anche se il tempo è pochissimo, bisogna comunque attaccare la palla o mandare le avversarie in lunetta. Non stiamo facendo nessuna delle due cose. Va dentro, assentato, a segnare un canestro incredibile con il contatto. È il suo 19° punto. Una partita grandissima. Dall'altra parte sbaglia Boccalato. Fa passare il tempo Padova, Conegliano non ci crede più. Va a commettere fallo Lazzari. Cade a terra Tortato. Vediamo se ha solo una botta. Si accusa Lazzari. Sì, Tortato è scivolata giù male dopo il contatto, quindi doloroso il contatto col parquet per lei. Intanto esce tra gli applausi Giulia Biondi, ma soprattutto esce tra gli applausi Giorgia Assentato, che probabilmente avrà qualcosa da leggere questo weekend. Credo anch'io. Ma sarete voi a deciderlo da casa, continuando a votare, continuando a mandare le vostre preferenze per l'MVP, che appunto riceverà il libro di Sergio Taucher offerto dalla libreria Tra le righe di Conegliano. Segna intanto il tiro libero Giulia Tortato, 72-62. È lungo secondo, ma rimbalzo di attacco per Padova. Poi errore da sotto, esce Lazzari con la palla per Antonello Amabiglia. Nell'angolo Ostan dai 3 punti, lungo il suo tiro, si va per rimbalzo, esce ancora Tortato. Ha giocato una grande partita questa sera. 20 secondi alla fine, Ostan ancora a pressare. Ora il tiro, Ostan a rimbalzo, 9 secondi. Amabiglia da 3, la mette, ma non cambia molto purtroppo a questo punto. 65-72. Allora, Padova vince a Conegliano. Conegliano resta quindi a 34 punti, viene raggiunta da Cussignaco. Padova invece sale a 28 punti. Bisogna vedere il risultato di Junior San Marco, che giocava con che giocherà contro le Lupe, però insomma comunque è ancora apertissima la lotta per il secondo posto ai playoff. Ovviamente Marghera con i suoi 8 punti di vantaggio è automaticamente prima o quasi, e quindi adesso qualche minuto di pausa e poi ci rivediamo in campo con Federico Kais per la premiazione dell'MVP e per la premiazione del coach avversario.
A fine partita qui con l'MVP di questa partita, Giorgia Assentato. Ciao Giorgia. Ciao, grazie mille. E la super trainer Francesca Dotto. Francesca, grande partita di Thermal qui. Ovviamente ci avete battuto sempre, mi pare, le ultime volte, siete una squadra veramente tosta. Qual è la chiave che oggi ha fatto svoltare la partita a vostro favore? Ma devo dire che le ragazze sono piene di risorse, hanno un'energia inesauribile, secondo me questa è la chiave della partita di oggi, ma in generale la caratteristica di questa squadra. Benissimo, come da nostra usanza ti regaliamo una bottiglia di Magnum Prosecco messa in palio dal nostro sponsor Buzzo Wine e premiano gli amici di Pulsar Basket. Ma non so se tu, Giorgia, hai impegni nel weekend. Generalmente sì, però posso liberarmi. Dovrei trovare un po' di tempo per leggere questo libro che offriamo all'MVP della partita, messo in palio dalla libreria Tra le Righe. Grazie mille, grazie mille. Con gli amici qui appunto di Pulsar Basket. Il libro parla dell'NBA, chiaramente è un mondo un po' distante dal nostro, ma oggi avete fatto veramente una grande partita qui a Conegliano. Sì, devo dire brave le mie compagne di squadra, anche Conegliano sono state bravissime, però oggi probabilmente avevamo più motivazione, abbiamo dimostrato quello che sappiamo fare e ci siamo portati a casa la partita. Da parte nostra un grande in bocca al lupo per il proseguo del campionato e aiutateci anche voi a sostenere la squadra di basket inclusivo e di baskin di Pulsar. Complimenti a Thermal Abano, alla prossima partita. Grazie a voi. Grazie, complimenti. Bene, con questa vittoria di Thermal Padova su BFC 72-65, vi diamo appuntamento alle prossime partite del basket femminile conegliano. Sabato prossimo alle ore 19 Reyer contro BFC Palestra Gritti a Mestre, ma soprattutto poi di nuovo qui a Conegliano il 25 di aprile, sfida interessantissima. Basket femminile conegliano ospiterà la sorpresa di questo campionato, Pallacanestro Montecchio, quindi sempre 18:45, sempre qui con Fabrizio Torazza, con Federico Kais e con gli amici di Streaming Sport. Una buona serata a tutti.